XIBAO Cellula XIBAO Cellula XIBAO Cellula XIBAO Cellula GIZ Condanna Frase GIZ Condanna Frase GIZ Condanna Frase GIZ Condanna Frase BIAOGRI CARTELLO BIAOGRI CARTELLO BIAOGRI CARTELLO BIAOGRI CARTELLO WIJIAN PERICOLO WIJIAN PERICOLO WIJIAN PERICOLO WIJIAN PERICOLO GENRII ACUTO GENRII ACUTO GENRII ACUTO GENRII ACUTO CANTING RISTORANTE CANTING CANTING RISTORANTE CANTING RISTORANTE GENRII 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 CANTING ABBASTANZA CANTING CANTING ABBASTANZA CANTING ABBASTANZA CANTING ABBASTANZA GENRII SHOTAU GUANTO SHOTAU GUANTO SHOTAU GUANTO SHOTAU GUANTO DEBOLE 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 CYBAU CELLULA CYBAU CELLULA GYIZ CONDANNA FRASE GYIZ CONDANNA FRASE BIAUGRI CARTELLO BIAUGRI CARTELLO WEISIAN PERICOLO WEISIAN PERICOLO GENRII ACUTO GENRII ACUTO CANTING RISTORANTE CANTING CANTING RISTORANTE GUO GIANG MARMELLATA GUO GIANG MARMELLATA SHANGDANG ABBASTANZA SHANGDANG ABBASTANZA Guanto Debole Siuang Desiderio Siuang Desiderio Bianfu Pipistrello Bianfu Pipistrello Bianfu Pipistrello Bianfu Pipistrello Kaiquan Interruttore Kaiquan Interruttore Kaiquan Interruttore Kaiquan Interruttore Liching Intonazione Liching Intonazione Liching Intonazione Liching Intonazione Gianghan Urlo Gianghan Urlo Gianghan Urlo Gianghan Urlo Pianai Favore Pianai Favore Pianai Favore Pianai Favore Quang Quang Pazzo Quang Pazzo Quang Pazzo Quang Pazzo Pan Tavola Siangji Telecamera Siangji Telecamera Siangji Telecamera Siangji Telecamera Pianai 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 Favore Favore Quang Pazzo Quang Pazzo Pianai Pianai corretta corretta incontro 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 risposta attenzione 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 bicchiere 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 energia energia hua ji divertente hua ji divertente hua ji divertente hua ji divertente hua ji odore hua ji odore hua ji odore hua ji odore 完成 completare hua ji completare hua ji completare completare accettare sensibile sensibile incontro incontro risposta risposta attenzione attenzione bicchiere energia energia divertente divertente odore odore 完成 completare completare accettare accettare sensibile sensibile più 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 non concentrarsi non concentrarsi non concentrarsi non concentrarsi 嚴重 grave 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 essere essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo LLENGIE CONNESSIONE LIANGIE CONNESSIONE LIANGIE CONNESSIONE LIANGIE CONNESSIONE RAO WU DROGA RAO WU DROGA RAO WU droga weiji posizione weiji posizione weiji posizione weiji posizione fu negativo fu negativo fu negativo fu negativo mianji maschera mianji maschera mianji maschera mianji maschera maschera zuofang laboratorio zuofang laboratorio zuofang laboratorio zuofang laboratorio zai piu zai piu nongsuo koncentrarsi nongsuo koncentrarsi yanzhong grave yanzhong grave tongyi essere d'accordo tongyi essere d'accordo lianjian connessione lianjian connessione yaowu droga yaowu droga weiji posizione weiji posizione fu negativo fu negativo negativo mianji maschera mianji maschera zuofang laboratorio zuofang laboratorio huoban compagno huoban compagno huoban compagno huoban compagno funmian nashita funmian nashita funmian nashita donwu animale donwu animale donwu animale donwu animale zi a zi a zi a zi a tai pure tai pure tai pure tai pure pure siangshang su siangshang su siangshang su nuan caldo nuan caldo nuan caldo caldo nin tu nin tu nin tu nin tu e e e e e e e e shu libro shu libro shu libro shu libro 伙伴 compagno compagno quoban compagno funmian nascita funmian nascita donwu animale donwu animale j a j a tai pure tai pure per nascite nascite sul sentite la i bi i caldo nin tu nin tu he e he e shu libro shu libro guan vicino guan vicino guan vicino boha comporre boha comporre boha comporre boha comorre guan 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 fis insegnare guan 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 Ascolta mettere cantare cantare sedersi sedersi così così in piedi vicino cuan vicino comporre disegnare disegnare ascolta ascolta sopra sopra mettere mettere cantare cantare sedersi sedersi così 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 stai stai in piedi stai in piedi in piedi in piedi in piedi in piedi in piedi insieme insieme lavoro ziran naturale ziran naturale ziran naturale ziran naturale geser ruolo geser ruolo geser ruolo geser ruolo fensiang condividere fensiang condividere fensiang condividere fensiang condividere colpa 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 特性 caratteristica 特性 caratteristica 特性 caratteristica 特性 caratteristica 缺陷 difettoso 缺陷 difettoso 缺陷 difettoso 缺陷 difettoso 頭髮 capelli 頭髮 capelli 頭髮 capelli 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 gai il gai il ichi insieme ichi insieme gong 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 lavoro gong zuo lavoro ziran naturale ziran naturale natura naturale giusse giusse ruolo giusse ruolo funcjong fęssiang confnissiang condividere fęssiang confnissiang condividere guai colpa guai colpa texing caratteristica texing caratteristica chuehsien difettoso chuehsien difettoso toufa capelli toufa capelli zengming prova zengming prova zengming prova zengming prova shengchan chanjia fabrikante shengchan chanjia fabrikante shengchan chanjia fabrikante shengchan chanjia Fabbricante Nube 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 Lagi Spezzatura Lagi Spezzatura Lagi Spezzatura Lagi Spezzatura Gnàn Guida Gnàn Guida Gnàn Guida Gnàn Guida Cangsi Tentativo Cangsi Tentativo Cangsi Tentativo Cangsi Tentativo I Medico I Medico I Medico Yessheng Selvaggio Yessheng Selvaggio Yessheng Selvaggio Yessheng Selvaggio Gnàn Gnàn Ingegneria Yichuan Genetico Prova Prova Fabbricante Yuen Nube Lagi Spezzatura Guida Tentativo Tentativo Medico Medico Genetico Yichuan Genetico Robo Ravanello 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 Wui Decisamente Decisamente Wui Decisamente Soffio Soffio Ravanello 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 Nian Nian Ravanello 青蛙, rana 青蛙, rana 特征, tratto 感叹, exclamazione 罐, vaso 罐, vaso 锁, serratura 锁, serratura 锁, serratura 锁, serratura 锁, serratura 锁, ravanello 锁, ravanello 锁, ravanello 锁, decisamente 锁, soffio 锁, soffio 锁,呼吸, respirare 锁,呼吸, respirare 锁,呼吸, respirare 锁, tratto 感叹, exclamazione 感叹, exclamazione 罐, vaso 罐, vaso 锁, serratura 锁, serratura 锁, serratura 血液 水 辣椒 酱品 仁品 执音 獎品 质品 质品 贱品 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 英雄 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 can hasta can hasta can hasta can hasta 愛好 passatempo 愛好 passatempo 愛好 passatempo 愛好 passatempo 痛 dolore 痛 dolore 痛 疲 dolore 痛 dolore yao yazi 蚰 giao yazi 蚰 giao yazi piede Guedi rotolo rotolo 冷靜 calma 種族 gara 種族 gara gara sangue sangue campione campione eroe gan asta gan asta gara aihao passatempo aihao passatempo tom dolore tom dolore piede piede guinn rotolo guinn rotolo 冷靜 冷靜 calma 冷靜 calma 種族 gara 種族 gara 野部 ne 野部 ne 野部 ne 野部 ne gara gangway inviare gangway inviare gangway inviare gangway inviare metropolitana metropolitana progetto progetto qualità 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 importa turista progetto progetto metropolitana metropolitana progetto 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 qualità qualità vu importa vu importa progetto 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 turista ciccio palloncino palloncino zhou stato zhou stato pao pacco pao pacco uesiao sorriso sorriso sorridere yan tao tebacco tibacco tibacco tebacco tibacco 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 avvisare yuindong campagna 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 yuindong campagna yupeo francobollo yupeo francobollo yupeo francobollo yupeo francobollo ghezi piccione ghezi piccione ghezi piccione ghezi piccione fangzhi impedire fangzhi impedire fangzhi impedire fangzhi impedire tuanje unire tuanje unire tuanje unire tuanje unire porcino zunti muestri ilizio suanje ilizio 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 bò, pacco, bò, pacco, wei xiao, sorriso, sorridere, wei xiao, sorriso, sorridere, yen xiao, febacco, yen xiao, febacco, jingao, avvisare, jingao, avvisare, yun dong, campagna, yun dong, campagna, yu piao, francobollo, yu piao, francobollo, ghezzi, piccione, ghezzi, piccione, fangzhi, impedire, fangzhi, impedire, tuanjie, unire, tuanjie, unire, chenji, elezione, chenji, elezione, hui yuan, membro, hui yuan, membro, hui yuan, membro, hui yuan, membro, yi hui parlamento yi hui parlamento yi hui parlamento ranciong abuso abuso separazione separazione vero vero nominare nominare mostro 怪物 mostro ruvido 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 chiede laccio chiede laccio membro 議會 parlamento 議會 parlamento lan用 abuso abuso separazione vero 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 mostro su ruvido su ruvido schiede lat schiede lat esplosione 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 incinta experimentare sperimentare assistenza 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 fallimento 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 riuscito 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 accanto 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 esplosione 爆破 esplosione xing riga xing riga muti scopo muti scopo yun incinta xing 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 fallimento riuscito cucciolo accanto accanto alba fei abbaiare fei abbaiare fei abbaiare aumentare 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 si mor si mor laccio feng shen dedicare feng shen dedicare feng shen dedicare feng shen dedicare dientao cenno dientao cenno dientao cenno dientao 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 alba fei abbaiare fei abbaiare donxue grotta donxue grotta tigao aumentare tigao aumentare siuang morte siuang morte cuentao laccio cuentao laccio feng shen dedicare feng shen dedicare dientao cenno dientao cenno janglao sambuco janglao sambuco yu limao gentile yu limao gentile shanghao arretrato xionghao arretrato sionghao arretrato Arretrato Mijuo Confuso Mijuo Confuso Mijuo Confuso Mijuo Confuso Wujie Fraintendere Wujie Fraintendere Wujie Fraintendere Wujie Fraintendere Baojuan Lamentarsi Baojuan Lamentarsi Baojuan Lamentarsi Baojuan Lamentarsi Guukhe Cliente Guukhe Cliente Guukhe Cliente Guukhe Cliente Bukechi Scortese Bukechi Scortese Bukechi Scortese Muji Mujji Policie Muji Policie Muji Policie Muji Policie Si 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 sì FANGUI ZALLO FANGUI ZALLO FANGUI ZALLO FANGUI ZALLO TAUSAU BROCCA TAUSAU BROCCA TAUSAU BROCCA toshou brocca shanghou arretrato shanghou arretrato mi huo confuso mi huo confuso wu jie fraintendere wu jie fraintendere baoyuan lamentarsi baoyuan lamentarsi guke cliente guke cliente bukechi scortese bukechi scortese muji pollice muji pollice shifo si shifo si fanguui fallo fanguui fallo toshou brocca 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 xia spavento xia spavento xia spavento xia spavento Inquinnamento Inquinnamento Sociale Organo Schermo Schermo Conseguenze Ho果 Conseguenze Ho果 Conseguenze 超生 Ultrasuono Inquinnamento Inquinnamento Frequenza Schia Spavento Schia Spavento Wuran Inquinnamento Wuran Inquinnamento Sociale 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 Ciguan Organo Ciguan Organo Piemu Schermo Piemu Schermo Ho果 Conseguenze Ho果 Conseguenze 超生 Ultrasuono 超生 Ultrasuono Dispositivo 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 Huisheng Echo Huisheng Echo Piemu Frequenza Piemu Frequenza Huisheng Silenzioso Huisheng Silenzioso Huisheng Silenzioso Huisheng Silenzioso Doudong Scuòtere Doudong Scuòtere Doudong out Piemu scuotere indicare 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 incassato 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 chufi salvo che chufi salvo che chufi salvo che chufi salvo che da san avere intenzione da san avere intenzione da san avere intenzione da san avere intenzione da san zi bing malattia malattia soffrire soffrire ambiente ambiente silenzioso scuotere indicare indicare incassato salvo che dà suan avere intenzione dà suan avere intenzione malattia malattia soffrire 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 ambiente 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 arma 武器 arma 功率 energie energie 功率 energie energie 功率 energie 功率 energie miglia far jan crescita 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 快速 rapido 快速 rapido 快速 rapido run run pihlola 完 pihlola run pillola marino haiyang marino giacchian prezzo giacchian prezzo giacchian prezzo giacchian prezzo feixing yuan pilota feixing yuan pilota feixing yuan pilota feixing yuan pilota nio pa bistecca nio pa bistecca nio pa bistecca nio pa bistecca mo tién da lo grattacielo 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 功率 Energia 功率 Energia 發展 Crescita Crescita 快速 Rápido 快速 Rápido Wain Pillola Wain Pillola Haiyang Marino Haiyang Marino Giàcchen Prezzo Giàcchen Prezzo Feixing Yuen Pilota Feixing Yuen Pilota New Pa Bistecca New Pa Bistecca Mòtien Da Lò Grattacielo Mòtien Da Lò Grattacielo 工程師 Ingegnere Ingegnere Gineg Abilità Gineg Abilità Gineg Abilità Gineg Abilità Diplomato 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 Bì Diplomato Università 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 Hidshink Bèkhze Bèkhe Conchiglia Bèkhe Conchiglia Bèkhe Conchiglia Bèkhe Conchiglia difficoltà chien yu trigione chien yu trigione chien yu trigione chien yu trigione tia ferro tia ferro tia ferro tia ferro bongo arvolgere bongo arvolgere bongo arvolgere bongo arvolgere arvolgere soushi gioialli soushi gioialli soushi gioialli soushi gioialli ginnang abilità ginnang abilità attività attività commerciale attività commerciale diplomato diplomato schieryuan studialli bongo zwarsiv bongo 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 ASİN dell breath bongo прigione den лес gioialli Trigione TIE Ferro TIE Ferro BAUGO Avvolgere BAUGO Avvolgere SOSSI GIOIALLI SOSSI GIOIALLI SCIENBING TORTA SCIENBING TORTA SCIENBING TORTA SCIENBING TORTA SHANHU SPAVENTARE SHANHU SPAVENTARE SHANHU SPAVENTARE SHANHU SPAVENTARE 草岸, bozza 成语, idioma idioma 利 vigore 利 vigore 利 vigore 利 vigore 公牛 toro 公牛 toro 公牛 公牛 意见 opinione 意见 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 伊阿 羊 所馆 羊 羊 羊 羊 羊 architetto torta spaventare bozza idioma rigore toro opinione pecora ricevuta architetto population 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 sesso sesso miserabile miserabile pei chan miserabile lü gobba lü gobba lü gobba lü gobba guà raschiare guà raschiare guà raschiare guà raschiare sem in profondità sem in profondità in profondità attraente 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 isola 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 sembrare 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 rincao popolazione rincao popolazione centing sottomarino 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 sesso sesso becane miserabile becane miserabile lü gobba lü gobba guà raschiare guà raschiare raschiare shen in profondità shen in profondità in profondità youshi yin li attraente youshi yin li attraente xiao dao isola siou dao isola sihuu sembrare sihu sembrare Jin Stretto Jin Stretto Jin Stretto Jin Stretto Tan Metà Tan Metà Tan Metà Tan Metà Shsinsangli Imaginazione Shsinsangli Imaginazione Shsinsangli Imaginazione Imaginazione Trisdao Fino Trisdao Trisdao fino 直到 fino 关于 circa 关于 circa 关于 circa 关于 circa 村 villaggio 村 villaggio 村 villaggio 村 villaggio 合作 cooperazione 合作 cooperazione 合作 cooperazione 合作 cooperazione globale agenzia agenzia 上市 público 上市 público 上市 público 上市 público público 緊 stretto 緊 stretto 半 metà 半 metà 想象力 immaginazione 想象力 immaginazione 直到 fino 直到 fino 关于 circa 关于 circa 村 villaggio villaggio 村 villaggio 合作 cooperazione cooperazione 全球 globale 全球 globale 機構 agenzia 機構 agenzia 上市 pubblico 上市 pubblico 主辦 ospite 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 orgoglio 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 relazione guanxi relazione guanxi relazione guanxi relazione guanxi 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 amicizia ceng shi omestà ceng shi omestà ceng shi omestà ceng shi omestà cuantong tradizionale cuantong tradizionale cuantong tradizionale cuantong tradizionale huati argomento huati argomento huati argomento huati argomento gongju principessa gongju principessa gongju principessa gongju principessa yuyan favola yuyan favola yuyan favola yuyan favola juban ospite juban ospite zihau orgoglio zihau orgoglio guanxi relazione guanxi relazione yuja ji prezioso yuja ji prezioso yuyi amicizia yuyi amicizia chengshì chengshì onestà chengshì onestà chuantong tradizionale chuantong tradizionale huati argomento huati argomento gongju principessa principessa gongju principessa yuyan favola yuyan favola siennu fata siennu fata siennu fata siennu fata muyangren pastore muyangren pastore muyangren pastore muyangren pastore cushi racconto cushi racconto cushi racconto lang lupo lang lupo lang lupo lang lanchou pellacanestro lanchou pellacanestro lanchou pellacanestro lanchou pellacanestro boutongi disaccordo boutongi disaccordo boutongi disaccordo boutongi disaccordo huo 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 matrimonio huon yin matrimonio huon yin matrimonio gianguo noce gianguo noce gianguo noce gianguo noce di bu parte inferiore di bu parte inferiore di bu parte inferiore di bu parte inferiore shen yu fata shen yu fata mu yang ren pastore mu yang ren pastore gusi racconto gusi racconto lang lupo lang lupo lanciu pelacanestro lanciu pelacanestro 不同意 disaccordo 不同意 disaccordo huo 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 huon yin matrimonio huon yin matrimonio gianguo noce gianguo noce di bu parte inferiore di bu parte inferiore sui gia superiore sui gia superiore sui gia superiore superiore gong palazzo gong palazzo gong palazzo gong palazzo mi feng ape mi feng ape mi feng ape mi feng ape panxie panxie granchio panxie granchio panxie granchio panxie granchio sui smeraldo sui smeraldo sui smeraldo sui smeraldo anpai preparativi anpai preparativi anpai preparativi gu cerchio gu cerchio gu cerchio gu cerchio jing nang prestazione jing nang prestazione jing nang prestazione fare riferimento fare riferimento fare riferimento supporto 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 superiore palazzo 蜜蜂 螃蟹 granchio sui smeraldo sui smeraldo anpai preparativi anpai preparativi gu cerchio prestazione prestazione fare riferimento fare riferimento supporto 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 diadu espedizione diadu espedizione diadu espedizione diadu duccia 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 solo riempimento riempimento chongsi sciacquare chongsi scacquare chongsi scacquare chongsi sciacquare 25 mei fin硬币, trimestre. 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 26 mei fin硬币, trimestre. 26 mei fin硬币, trimestre. 27 mei fin硬币, trimestre. 27 mei fin硬币, trimestre. 28 mei fin硬币, trimestre. riempimento sciacquare nessuna primestre cerchio messaggio esplorare marinaio spedizione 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 capo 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 scientific scientifico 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 maizang seppellire maizang seppellire maizang seppellire fan, vela fan, vela jian, salato jian, salato jian, salato fan, li, separato fan, li, separato 分离 separato 分离 separato 提醒 ricordare 提醒 ricordare 提醒 ricordare 提醒 ricordare sanjiao splendere shanjiao splendere shanjiao splendere shanjiao splendere yuanzheng spedizione yuanzheng spedizione lindao capo lindao capo këshuë këshuë scientifico këshuë scientifico fungbou tempesta fungbou tempesta maizang seppellire maizang seppellire fan vela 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 shian salato shian salato fenlí separato fenlí separato 提醒 ricordare 提醒 ricordare shanjiao splendere shanjiao splendere gaixie riscrivere gaixie riscrivere gaixie riscrivere gaixie riscrivere dāgang schema dāgang schema dāgang schema dāgang schema zhangjie capitolo zhangjie capitolo zhangjie capitolo zhangjie capitolo ciam pistola ciam pistola ciam pistola ciam pistola ciam jianlí stabilire jianlī stabilire jianlí jianlī stabilire trascurare trascurare haipà pauroso ordinare ordinare dote unico dote unico riscrivere riscrivere schema da gang schema zhang jie capitolo zhang jie capitolo ciang pistola ciang pistola jian li stabilire jian li stabilire 忽略 trascurare 忽略 trascurare haipà pauroso haipà pauroso 好奇 curioso 好奇 curioso finlei ordinare finlei ordinare dote unico dote unico tan sospiro tan sospiro tan sospiro siowmai grano siowmai grano siowmai grano chihou clima chihou clima chihou clima piinhuan delicatamente piinhuan delicatamente piinhuan delicatamente piinhuan delicatamente lun ruota lueng ruota lueng ruota lueng ruota ruota ban libra ban libra ban libra ban libra chiamloune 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 bialoune angs Ioan bian s oncia dalù continente dalù continente don orientale orientale sospiro sospiro grano clima climatic delicatamente delicatamente ruota ruota pan libra pan libra gianglun gallone gianglun gallone ansi oncia ansi oncia dalù continente dalù continente ton orientale ton orientale siacen lavello siacen lavello siacen lavello siacen lavello condizione po hoi relitto po hoi relitto po hoi relitto po hoi relitto siacen domare wang verso wang verso wang verso wang verso xiaofei mancia xiaofei mancia mancia xiaofei mancia wo men noi wawmen noi wo men noi wo men noi fei volare volare morto morto ora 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 lavello condizione condizione porro relitto porro relitto domare domare verso wang verso mancia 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 ora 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 bisogno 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 blu appendice leone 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 diverso 不同 diverso 不同 diverso 不同 diverso chi preferito chi preferito chi preferito chi preferito ici qualunque cosa ici qualunque cosa ici qualunque cosa è 未来 futuro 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 未来 futuro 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 Permittere Permettere Può Può Bisogno Appendice Appendice Leone 主要 主要 不同 Diverso Diverso Preferito Preferito Qualunque cosa Qualunque cosa Willi Futuro Willi Futuro Rang Permettere Rang Permettere Nanggo Può Nanggo Può Medico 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 So Igege Una Igege Una Igege Una Igege Una So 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 Tutti Cong A partire dal Cong A partire dal Cong A partire dal Cong A partire dal RUNWEI PENSARE RUNWEI PENSARE RUNWEI PENSARE RUNWEI PENSARE SIENZAI ADESSO SIENZAI ADESSO SIENZAI ADESSO SIENZAI ADESSO SEMMA CHE COSA SEMMA CHE COSA SEMMA CHE COSA SEMMA CHE COSA SIENZAI SIĞ VOLERE SIĞ VOLERE SIĞ VOLERE SIĞ VOLERE SIĞ POCO SIĞ POCO SIĞ SIĞ POCO SIĞ POCO IUicked SIĘ POCO MEDICO SIĞ MEDICO SIĞ TIĘ SIĞ IČ IČ Wirkung IČ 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 Tutti A partire dal Pensare Adesso Che cosa? Volere Poco Poco Visita Visita Riso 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 LÌPIN REGALO DA DI DA DI DA DI FANWEN VISITA FANWEN VISITA SHI RENDERE SHI RENDERE 白飯 RISO 白飯 RISO GÊNGÀI MODIFICARE GÊNGÀI MODIFICARE SEGIE MONDO SEGIE MONDO GIE FESTIVAL GIE FESTIVAL MINGIAN POPULARE MINGIAN POPULARE HUI SHOU RICICLARE HUI SHOU RICICLARE LIPIN REGALO LIPIN REGALO DE DI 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 CI GIRO CI GIRO CI GIRO CI GIRO SENHUO SENHUO VIDA SENHUO VIDA SENHUO VIDA SENHUO VIDA BEIDIEN SOTTOBICCHIERE BEIDIEN SOTTOBICCHIERE BEIDIEN SOTTOBICCHIERE SOTTOBICCHIERE NAYRONG SOTDISFARE NAYRONG SOTDISFARE NAYRONG SOTDISFARE NAYRONG SOTDISFARE WANGLUO INFORMATICA WANGLUO INFORMATICA WANGLUO INFORMATICA WANGLUO INFORMATICA GUONTONG RULLO GUONTONG RULLO GUONTONG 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 RULLO NAVICILLA SPAZIANE NAVICELLA SPAZIANE navicella spaziale veramente terra terra stupire stupire giro giro vita 生活 vita sottobicchiere sottobicchiere soddisfare informatica informatica guentong rullo guentong rullo navicella spaziale navicella spaziale veramente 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 terra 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 stupire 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 credibile esattamente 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 ragazzo ragazzo 幼儿园 scuola materna 幼儿园 scuola materna 幼儿园 scuola materna scuola materna modello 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 infilare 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 braccio pi braccio pi braccio Braccio Distruggere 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 Rotazione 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 Credibile Credibile Esattamente Esattamente Ragazzo Ragazzo Io-Er-Yuan Scuola Materna Io-Er-Yuan Scuola Materna Guo-Lu-Ren Passante Guo-Lu-Ren Passante Poo-An Modello Poo-An Modello I-Er-Yuan Infilare I-Er-Yuan Infilare Bi-Braccio Bi-Braccio Fin-Sui Distruggere Fin-Sui Distruggere Rotazione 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 C-G-Iuan Super-Uomo Super-Uomo C-G-G-U-Ren Super-Uomo C-G-Iuan Super-Uomo Ciao-Chi Dito del piede dito del piede can corsa can corsa can corsa zishengji elicottero zishengji elicottero zishengji elicottero zishengji elicottero biya necessario biya necessario biya necessario biya necessario tauque casco tauque casco tauque casco tauque casco riserba riserba bao liu riserba bao liu bao liu riserba sang ferita sang ferita sang ferita guizzi guizzi regola regola guizze regola guizze regola 超人 super uomo 超人 super uomo jiao zhi dito del piede jiao zhi dito del piede gan corsa gan corsa zhishengji elicottero zhishengji elicottero biyiao necessario biyiao necessario tauque casco tauque casco jiao luo san paracadute jiao luo san paracadute baoliao riserva riserva paoliao riserva sang ferita sang ferita guizze regola regola guizze regola yuxian progredire yuxian progredire yaxing invitare yaxing invitare yaxing invitare yaxing invitare jiao ban ko pione xa bën ko pione ko pione Ja bën ko pione Mientuan impasto mientuan impasto mientuan impasto romanzo romanzo bagnato bagnato tu bip tu bip buio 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 mientuan impasto romanzo shi bagnato tu bip du bip an buio an buio biomian superficie biomian superficie yang ossigeno yang ossigeno huijuan ruotare huijuan ruotare huijuan ruotare huijuan ruotare park qui salvare ferire ferire galleggiante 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 schiudere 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 consapevole ish consapevole ish consapevole polan cincioso polan cincioso polan cincioso ripose in pace R.I.P. Ripose in pace. R.I.P. Ripose in pace. Ka. Schiocco. Ka. Schiocco. Ka. Schiocco. Ka. Schiocco. Huijuan. Ruotare. Huijuan. Ruotare. R.I.P. R.I.P. Salvare. R.I.P. R.I.P. F.I.P. Ferire. R.I.P. Ferire. F.I.P. Galleggiante. F.I.P. Galleggiante. Fuhua. Schiudere. Fuhua. Schiudere. Peng. Scoppio. Peng. Scoppio. Ishi. Consapevole. Ishi. Consapevole. Poglan. Cencioso. Poglan. Cencioso. R.I.P. Ripose in pace. R.I.P. Ripose in pace. Ka. Schiocco. Ka. Schiocco. Beidai. Cinghia. Beidai. Cinghia. Beidai. Cinghia. G.seo. Chiwu. Metallo. Jeanshow. Cinghia. G.seo. Metallo. getting Até. Metallo. Hamlet. Cinghica. Metallo. G.seo. Metallo. Huihuan. Brillante. Huihuan. Brillante. brillante guangbo trasmissione guangbo trasmissione guangbo bollettino guangbo bollettino guangbo bollettino guangbo bollettino maii formica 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 erba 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 professore jangshou professore jangshou professore jangshou professore hua dong diapositiva hua dong diapositiva hua dong diapositiva hua dong diapositiva beidai cinghia beidai cinghia GINSU METALLO GINSU METALLO HUI HUANG BRILLANTE HUI HUANG BRILLANTE GUANGBO TRASMISSIONE GUANGBO TRASMISSIONE GONGGAO BOLLETTINO MAI FORMICA MAI FORMICA CAO ERBA CAO ERBA SHU FAMILIARE SHU FAMILIARE JANG SHOU PROFESSORE JANG SHOU PROFESSORE HUA DONG DIAPOSITIVA HUA DONG DIAPOSITIVA CHI JI MERAVIGLIARSI CHI JI MERAVIGLIARSI CHI JI MERAVIGLIARSI CHI JI MERAVIGLIARSI LIO RIMANERE RIMANERE LIO RIMANERE LIO RIMANERE LIO RIMANERE MELI FASCINO MELI FASCINO MELI FASCINO MELI FASCINO GONGMIN CITTADINO GONGMIN CITTADINO GONGMIN CITTADINO GONGMIN CITTADINO RENQUIN FOLLA RENQUIN FOLLA RENQUIN FOLLA RENQUIN FOLLA SHOUGI RACCOGLERE SHOUGI RACCOGLERE SHOUGI RACCOGLERE SHOUGI RACCOGLERE Limite Microfono microfono micròfono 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 dan singolo dan singolo dan singolo dan singolo zi juh ragno zi juh ragno zi juh ragno zi juh ragno qi ji meravigliarsi qi ji meravigliarsi lio rimanere lio rimanere meli fascino meli fascino gongmin cittadino gongmin cittadino rencun folla rencun folla shouji raccogliere shouji raccogliere chenji chenji limite chenji limit micròfono microfon micròfono micròfono tan dan singolo zhījū ragno zhījū ragno zhāngfu marito pīfu pelle pīfu pelle xīnqīng umore zhīnqīng umore zhīnqīng umore zhēnqāng scena sien chang scena ye foglia ye foglia ye foglia ye foglia orologio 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 yuán simmia yuán simmia yuán simmia yuán simmia xing xing pianeta xing xing pianeta xing xing pianeta xing xing pianeta copia collezione marito pifu pelle umore umore sien chang scena ye foglia orologio orologio uan simia uan simia xing xing tianeta xing xing tianeta fuj zi copia fuj zi copia cai ji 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 ji Vedere Faiyue Salto Faiyue Salto Faiyue Salto Cianchang Religiosità Cianchang Religiosità Cianchang Religiosità Cianchang Religiosità Mauxian Avventura Mauxian Avventura Mauxian Avventura Mauxian Avventura Shiren Poeta Shiren Poeta Shiren Poeta Shiren Poeta veloce interrompere recitare recitare cianxi vigilia cianxi vigilia buliau vedere buliau vedere jie limite jie limite feiyue salto cianchang religiosità cianchang religiosità manxian avventura manxian avventura shiren poeta shiren poeta shan veloce veloce shan veloce datduan interrompere datduan interrompere bei song recitare bei song recitare cianxi vigilia cianxi vigilia cianchi